AURUM Conosci il profumo di Aurum? Aurum? Sa di aranci, di agrumi. Senta di primavera. Il profumo degli agrumi pazientemente distillati. E anche un gusto. Sì, anche il gusto del brand invecchiato sette anni nelle antiche distillerie dell'Aurum. Se si potesse distillare l'eleganza, il saper vivere, l'amore per la perfezione, il risultato si chiamerebbe Aurum. Aurum, il gusto e il profumo di una storia vera.